Ah, la France. Lo stile parigino affascina da sempre, generando ammirazione negli occhi di chi guarda nel tentativo di scoprirne i segreti. Così disinvolte e naturalmente eleganti, le parigine sembrano aver studiato ogni mossa nei minimi dettagli. D'altronde, non far capire agli altri se si tratta di un risultato premeditato o di nato charme, è proprio la caratteristica principale dello stile parigino. Per celebrare la personalità chic di Twingo e quella lui a tutta particolare, i creativi di Casa Renaud hanno ideato la serie limitata La Parisienne. A distanza di 54 anni, Renaud ripropone questa versione su Twingo, la city car più amata dal pubblico femminile. Lanciata per la prima volta nel 1963 sulla R4, allora fu realizzata in collaborazione con la rivista Elle. Caratterizzata da decorazioni sulle fiancate di due tipi di tessuto impagliato o scozzese, l'auto riscosse un immediato e notevole successo. Oggi la nuova Renault Twingo La Parisienne si caratterizza per il baggio esterno La Parisienne, la nuova tinta verde acqua, i privacy glass, gli esclusivi cerchi in lega da 16 pollici diamantati black con il profilo logo verde acqua, ma non solo, ci sono anche i fari fendinebbia con funzione cornering, le modanature laterali in tinta, a cui si aggiungono chiaramente gli stripping laterali e il tetto apribile in tessuto personalizzato. È importante focalizzare anche l'attenzione su tanti elementi mirati all'interno dell'abitacolo. Le eleganti sellerie con motivo tartani, misto tessuto e penne, gli interni color verde acqua e la firma La Parisienne ovviamente sulla soglia porta. La vita a bordo è semplificata grazie alla parking camera con i sensori di parcheggio posteriori, R-Link Evolution con radio DAB compatibile con Android Auto e al climatizzatore automatico. Nascere francesi e respirare romanticismo e charm fin dalla nascita fa già di per sé irresistibilmente femminile. In più, se ci metti anche una buona dose di comfort sapientemente mixato con eleganza, les jeux sont faits. La Twingo parigina si presenta come un'auto elegante e chic senza rinunciare al comfort di guida, offrendo il cambio automatico a doppia frizione EDC che sta per Efficient Dual Clutch, allo stesso prezzo del cambio manuale, sia col motore SCE da 69 che sul motore più brillante il TCE da 90. Renault Twingo la Parisienne sarà disponibile da ottobre a partire da 14.550 euro. Twingo Parisienne il top della gamma al femminile, decisamente très chic.